La tua mamma le teneva tutte incasinate dentro al cassetto e io le ho stampate a modino. Sono bellissime, come sono bellissime. Allora te le vedo domani, sono stanco morte. Duno! Non rompere le palle. Movisi! A me quel signore, vieni! Guarda che la nostra è una mamma molto importante. Ti serve nulla amore mio? Mutande, calzini? Per raccontare la sua storia ci vorrebbe un romanzo di tre, quattrocento pagine. Sapete che con mamma ci si diverte sempre? Ma non correre, cosa correre? Per raccontare la storia di questa madre e di noi due, fratella e sorella, e di tutte le nostre avventure, ci vorrebbe uno di quei filmoni di una volta. 83 e 1 prima! Oh scusi dottor Rizzo! Forza, mi dammi figlioli, forza! Forza, mi dammi figlioli! Come si fa? Da che anno si vince? 18 anni, molto lieta. È contrampolato. A me mi ha rovinato la vita, a lei anche. Se magari vieni a conoscerla, la rovina anche a te. Non male! Figliate la mamma tua Bruno! Bresciata da sola! Per il fratello maggiore! Sei tu che sai via! Quindi rimango un fuori, Marlowe! Mario! Che tre tre! Ci sono i bimbi! Tanto che ritrovo, sa! Io non ne ho di bei ricordi. E se ce l'avessi me li farai leva tutti dalla testa. Scusami, vieni qui! Non ti volevo far male, vieni qui Bruno! Amore, dove vai? Dove vai? Perché dall'amore di una mamma così come la nostra, purtroppo, per fortuna, non c'è via di scappo. Oh che bella luce! Bella giornata oggi! La prima cosa bella che ho avuto dalla vita, è il tuo sorriso giovane sei tu! Grazie! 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 Grazie!